brividi immensi fanno vibrare questo corpo questa mente trascinandomi nell'estasi totale di un amore infantile innocente dolce creatura posseduta dalla mia gemella entità scoprendo te ho visto la luce in un orizzonte tenace amando te ho scoperto chi sono un povero diavolo che cerca perdono sei il bene che domini il male questo interno istinto brutale quando tutto sa per finire quando non ci sono più parole arrivi tu mio raggio di sole arrivi come la pioggia nel deserto dissetando chi ha sofferto come il latte a un neonato come la speranza a chi è innamorato ti aspettavo da una vita e adesso ecco di qua con la tua faccia pulita fedele trasparente vincente amica sincera amante vera moglie premurosa madre affettuosa sei l'unico raggio di sole che penetra nell'oscurità della mia anima forse sei l'unico motivo per cui vivo grazie a tutti